a fare il nostro secondo round, come si dice, e c'erano delle domande particolari, qualche domanda mi sa che ti è già stata fatta durante la siesta, però siccome non è stata messa in comunità questa risposta, sarebbe bene che chi aveva delle domande da fare le riproponga in modo che tu, esatto, mi avevi chiesto un'ora fa di parlare. Ma siccome so che dici una cosa cattiva non volevo fare... No, scherzo. Allora, le teorie di Zaccaria di Sitchin, Sì. delle tavolette sumere, degli Anunnaki sono venuti qua nella Terra 400.000 anni fa. Sì. E hanno fatto questa colonazione con l'uomo sapiens di allora, con i loro geni. Queste teorie hanno una fonte di validità? Oppure... Penso proprio di sì. Non si collega a quello che io, nel senso, sì, come dicevo prima, loro più di un tot su questa cosa qui non mi hanno spiegato. Quindi... che secondo le tavolette sumere, questi esseri sono gli Anunnaki, non hanno detto la razza. No. No, perché, ripeto, non ho ricevuto nessun tipo di informazione ulteriore a riguardo, e tanto in ogni caso, se sarà da uscire, l'informazione uscirà ben precisa, ben definita. Io dico sempre una cosa, tanto tutte queste informazioni, adesso al di là del messaggio importante per la Terra che noi abbiamo cercato di condividere oggi, la cosa fondamentale è l'evoluzione spirituale, quindi noi possiamo sapere di essere stati creati da chissà chi, ma tanto la nostra evoluzione spirituale esula da questo, quindi tante cose sono informazioni che poi le possiamo mettere in un sacchetto e buttare via volendo. Noi dobbiamo fare la nostra esperienza qui. L'importante è che in questo momento l'uomo diriga bene i suoi passi, ecco, questa è la cosa fondamentale. Grazie. Altri che devono fare domande? Ciao. Ciao. Niente, volevo sapere, tu hai detto che sei un biopranoterapeuta. Sì, faccio. Scusa. Io sono e basta. Ok, che cosa consiste questa attività? Ok. Di biopranoterapeuta. Ti posso rispondere dopo? Così, okay, perché non coincide con il tema okay, va bene? Dopo. Ricordati di farmi la domanda, così diamo. Grazie. Ciao. Io ho una domanda: come farebbe un bambino che deve incastrare un giochino, sai, i buchetti, eccetera. Hai detto che hai vissuto un'esperienza in cui è arrivato un piccolo disco volante con degli omini che sono usciti e poi sono usciti questi uomini alti. Come facevano quelli alti a stare nel disco volante piccolo? Piccolo come larghezza, non come altezza. Mi hai mostrato una cosa così, all'altezza delle ginocchia, dicevi. No, questa è l'altezza a cui loro sono atterrati. Cioè l'astronave aveva degli spuntoni che facevano da piedistallo e questa era l'altezza della base del disco da cui si è aperto il portellone. Però era enorme. Non era grande ovviamente come 2 piani, era un qualcosa, penso, a occhio un po' più grande delle loro teste, ma come larghezza non poteva, come dire, contenere più degli occupanti, penso, a occhio, del numero che io ho visto. È una trasmissione telepatica, cioè ci si parla telepaticamente. Come comunicazione sì, come comunicazione è tutto telepatico. È una capacità che ha anche l'essere umano. Sì, io con i miei gatti però è una cosa fra noi. Esatto. Quindi... Per esempio il gatto comunica vocalmente solo con l'essere umano, tra di loro non miagolano. Cioè, essendo un animale molto particolare, diverso dal cane, perché tanti pensano che abbiano, come dire, peculiarità simili, invece no, hanno peculiarità molto diverse. Il gatto ha delle capacità anche psichiche molto più sviluppate e infatti loro ci parlano, noi non sentiamo, come anche gli altri animali, però sono così tanto, come dire, astuti da dire ora ti parlo, cerco anche di parlarti, se poi non mi capisci neanche così,
La lettera tanto me la cambi tu, è problema tuo. Una cosa che mi chiedevo io adesso, no? Con il codice 401414, Sì. no? E che è il coraggio silenzioso. Silenzioso coraggio. Silenzioso coraggio. Trasmesso a noi, immagino, perché loro di coraggio ne hanno, no? Cioè, Certo. sì. Se il coraggio è la faccia oscura della paura, sì, la paura è l'opposto, insomma, è il suo, no, l'amore, cioè praticamente la No. paura è solo la mancanza di amore, se vuoi. Quindi loro non è che hanno mancanza di amore, Esatto. la paura è solo mancanza di amore. L'amore non può mai mancare, è non riconosciuto che è diverso. Noi siamo amore, siamo fatti di amore, il nostro essere è amore puro, come tutto quello che esiste qua anche in forma materiale è amore, cioè luce. Ok, adesso mettiamo un po' nella parte metafisica, diciamo, però è fisica quantistica e fisica dell'anima. Quindi noi siamo amore, non è che quando una persona sta male è in mancanza di amore, non si è riconosciuto quello che è, non ha riconosciuto che lui stesso è l'amore, che è diverso. Questa informazione, cioè questo tipo di comprensione, è figlia di tutte le cose New Age che sono state fatte fino ad oggi. E quindi ora abbiamo una, come dire, un'eredità di informazione totalmente sbagliata di quello che è la ricerca interiore. Grazie a Dio ci sono stati tantissimi maestri che hanno perpetuato con un certo tipo di informazione e modalità, ovvero noi dobbiamo riconoscere noi stessi al di là dell'illusione, che è la nostra mente, la nostra personalità, il nostro ego. Se vado al di là, mi riconosco che sono l'amore. Cade inevitabilmente quel bisogno di ritrovare un qualcosa al di fuori di me, l'altra metà, un'altra persona, quindi la felicità non esiste più, mi rendo conto che non esiste la felicità, è una roba inventata. Esiste la gioia, che è un'altra cosa, è un'emozione superiore. La felicità è una proiezione di un'aspettativa. Difatti, se l'aspettativa è ripagata, io sono felice. Se non è ripagata, sono infelice. Allora non esiste la felicità. Se esisteva era un qualcosa che c'era ed era permanente. La gioia invece è uno stato d'animo, che è diverso. L'amore non è neanche un'emozione, l'amore è quello che è tutto. E dove questo tutto ha formato attraverso l'aggregazione della luce, formando di conseguenza la materia, un modo per poter sperimentare, quindi per ospitare degli esseri di luce che atomicamente in qualche modo funzioniamo uguali a come funziona questo tavolo, ma la diversità c'è solo l'aggregazione, per fare le nostre esperienze spirituali e basta. Per quello che dicevo prima, le informazioni di tutto questo marasma sulla parte ufologica e sugli extraterrestri, eccetera, servono per aprire la mente, ma poi dopo dobbiamo essere coscienti che c'è una nostra parte spirituale che va seguita, ed è quello, al di là di tutto, anche il messaggio spirituale di questi esseri. È un messaggio profondamente spirituale, assolutamente. Quindi, per collegarmi, se non ci sono altre domande... Ok. In realtà sarebbero due, provo a Falle, unirtela. tranquilla. Hai parlato di amore, hai parlato di coscienza e hai parlato di animali. Sì, no, di animali prima in privato. Sì, nel senso, perché io la vedo così, no? Sì? C'è l'essere umano che mangia ancora l'animale. È assurdo. Ok? Anche questo, Dal mio punto di vista, ok, non voglio... Anche questo messaggio che cerchi di portare, però dall'altra parte trovi sempre chi dice siamo onnivori, siamo... Come riusciamo a trasmettere questo primo messaggio che secondo me è fondamentale per aprire la coscienza? Sempre con il lavoro interiore, perché nel momento in cui mi riconosco che sono divino, non posso farne a meno di comprendere che il tavolo è divino, il gatto è divino, l'albero è divino e Madre Terra è cosciente e viva quanto noi. Quindi quando si fa questa comprensione sono meccanismi che arrivano da soli e incominciano a lavorare. Quando lo comprendi non riesci più a mangiare un tuo simile. No, infatti non parlo per me, ma riuscire a trasmettere... Agli altri? Sì, in maniera... Noi, una volta che noi diamo un'informazione a voce, con il nostro cuore, è il massimo che possiamo fare, perché loro devono fare la loro... Ok, e gli extraterrestri non si cibano? No, Ok, men che meno di animali. Loro mi hanno spiegato a me che si cibano prevalentemente di luce. Ci sono razze che invece si cibano solo di alcune foglie, quindi bene o male hanno una capacità di assimilazione, di frequenze,
se parliamo dal punto di vista materiale di qualcosa, di un nettare, no? Molto... Infatti, come dire, adesso non è il mio operato, non voglio fare la pipì fuori dalla tazza, però se uno fa una ricerca si rende conto che effettivamente la scimmia è frugivora e noi derivando dalla scimmia e questi esseri derivando, cioè non mangiando niente di fisico, almeno ora, molto probabilmente anche noi possiamo cibarci così, o possiamo arrivare a cibarci così, chiaramente. Io dico sempre una cosa perché se no entro in una parte medica che non mi riguarda e non lo voglio fare. Tutto deve essere sempre supportato, prima di tutto da una presa di consapevolezza che ti spinge a fare qualcosa e dopo tutto è direttamente proporzionale con le nostre emozioni. Una persona che è arrabbiata non ce la fanno mangiare la carne, non riesce. Infatti io lo... Io dico, come dire, condivido quello che anche diciamo, lavorativamente mi sono reso conto, perché ci sono delle reazioni chimiche ben precise che avvengono, che la carne induce a noi e che noi le desideriamo per la frequenza e l'esperienza, la memoria che continuiamo a perpetuare attraverso la nostra esperienza, il nostro stato d'animo interiore. Dopo, infatti, tutte queste persone che hanno cercato di eliminare la carne in qualche modo, dopo hanno avuto problemi, mancanze... diciamo di astinenza, no? Invece quando questo tipo di dinamica emotiva cessa di esistere, la frequenza nostra si alza, quindi il nostro corpo riesce a fare delle cose in maniera diversa da solo e deve apprendere altri tipi di materiale chimico diverso. Io conosco persone che si cibano solo di frutta, quindi io stesso ho provato a fare un periodo solo a frutta, non mi è successo niente, anzi poi mi piace qualcosa di solido e dico la verità, mangio verdura, mangio frutta, mangio la pasta senza glutine, niente, però energeticamente vedo le differenze, lo vedo anche in quello che faccio durante appunto la giornata, la pranoterapia, c'è molta più energia, quindi in qualche modo personalmente ho avuto un riscontro, tutto lì. Poi non suggerisco di farlo a nessuno perché non essendo il mio compito non mi permetto di farlo, dipende di questa responsabilità. Però sì, questi esseri rispettano, come dicevano prima, anche il micron che esiste nell'acqua, quindi figuriamoci se possono mangiarsi, assolutamente no. Una cosa che ci tengo a dire è che nonostante noi abbiamo una tecnologia ora, per esempio come poter non inquinare il pianeta viaggiando con delle automobili con un motore diverso, la stessa cosa noi possiamo cibarci in modi che non sono dannosi con nessuno. Questo è grave, il fatto di non farlo. Non tanto il fatto di farlo inconsapevolmente, che piano piano ci si arriverà, il fatto che sono consapevoli di fare un qualcosa che andrebbe fatto e non lo si fa. Quello è gravissimo. Tutte e due le domande erano queste o ce n'è un'altra? Ok, di nulla. Asta Sheeran, che aveva gli occhi quasi dorati, io dentro una cosa, poi dopo chiaramente prima ho contratto perché sennò ci volevano davvero ore solo per questo, una cosa che lui mi ha letto nel pensiero era come aveva gli occhi di un colore che non erano conosciuti da noi, no? Gli altri erano un azzurro particolare ma erano azzurri, questi erano il suo era un colore diverso. E lui mi ha detto io ho gli occhi così perché posso guardare la luce del sole senza bruciarmi e cibarmi del sole. Quindi loro si cibano dalla luce del sole, non so in quanto perché non siamo entrati in discorsi alimentari. L'unica cosa che mi hanno spiegato a me è che per come sono fatto io potevo alimentarmi in modo diverso se l'avessi voluto, ma era una roba mia, infatti io dopo ho preso le mie decisioni, tutto lì. Questo ci fa comprendere come nell'inconscio collettivo stanno cambiando le cose, che è l'anello da cui ora partiamo a parlare. Scusa. Sulla Terra ci sono persone che si cibano di luce, di sola luce, quindi... Sì, perché bene o male hanno delle esperienze dirette loro, quindi prima o poi arrivano anche per esigenze fisiche a smettere di mangiare in un certo modo. Vabbè,
Diciamo, questa era una bella parentesi etica buona d'amore, come dovrebbero essere tante altre parentesi, poter aiutare chi non ha da mangiare, i bambini che stanno in Africa e sono nel disastro, il terremoto quando distrugge, tutti guardano la televisione ma si girano i pollici. Ecco, queste sono le altre cose che sono tanto importanti quanto lo smettere di uccidere animali, non cambia nulla, perché l'amore è amore in qualche modo. Non sono cose che devono essere messe in piazza, sono tutte cose e azioni che noi possiamo fare in modo silenzioso per i fatti nostri, ma attive. Allora, veniamo noi e incominciamo a passare, cioè dal loro messaggio, a comprendere quale via noi possiamo intraprendere per incominciare ad essere un'umanità cosmica, ovvero un'umanità che ha ritrovato se stessa, si è riconosciuta divina, e quindi entrare in contatto normalissimo, come fanno anche loro, con altri pianeti, quindi esseri a tutti gli effetti esseri cosmici, ok? Loro perché dicevano che è importante l'informazione? Abbiamo internet, YouTube, Facebook, abbiamo siti, di tutto abbiamo. Tante radio alternative, stanno nascendo anche alcuni programmi televisivi alternativi, quindi piano piano possiamo arrivare a informare in modi che prima non esistevano. Però abbiamo Facebook, abbiamo YouTube, sono i canali più visti e ascoltati e seguiti, sono molto importanti ora, perché se tutti noi diamo un'informazione di un certo tipo, è vero che fisicamente aiutiamo a comprendere qualcosa a qualcuno, a far comprendere qualcosa a qualcuno, ma noi cominciamo a modificare l'inconscio collettivo in maniera diversa, ovvero se io penso una cosa diversa da prima, il messaggio che io do all'inconscio collettivo è un messaggio nuovo. Però chiaramente se sono 1 su 7 miliardi esiste questa informazione, ma non è ancora un paradigma che può concretizzarsi nella globalità, ok? Se invece attraverso l'informazione tante persone aprono gli occhi, aprono il cuore, aprono la mente, si riconoscono divine e incominciano a vivere in un certo modo e a gestirsi in un certo modo, con pensieri, azioni e abitudini, nell'inconscio collettivo, piano piano nel tempo, arriveranno un numero di informazioni talmente tanto elevate da poter incominciare a pesare sulla massa. Quindi ci sarà un certo punto dove noi arriviamo, la bilancia diventa pari e dopo andrà oltre. I paradigmi che esistono oggi sulla Terra, basta, dopo non esisteranno di più. Perlomeno i paradigmi dove quel tipo di informazione nell'inconscio collettivo ha raggiunto una massa critica e successivamente un 50%. Al 51% il paradigma diventa opposto. Okay? Quindi il lavoro che noi facciamo interiormente per i fatti nostri, che sembra niente, in realtà è niente di più lucente che possiamo fare per l'umanità. Quindi cambiamo noi stessi, cambiamo anche il mondo. Okay? Non serve essere condottieri per cambiare il mondo, ma semplicemente cambiando noi stessi, cambiando il nostro approccio interiore, lo stile di vita, le nostre abitudini, stiamo incominciando a contribuire a cambiare questo mondo. Ed è la richiesta che loro fanno, come dire, ragazzi svegliatevi, non è svegliatevi perché non valete niente, anzi il contrario, voi siete divini, quando vi riconoscerete divini incomincerete a essere così tanto potenti perché siete attivi da riuscire a cambiare questo mondo, tutti insieme. Quindi è da qui che noi dobbiamo partire, cioè partire da un lavoro interiore. Prima dicevamo che questi esseri sono nell'amore incondizionato, noi apparentemente dobbiamo ritrovare questo amore incondizionato dentro di noi. Ma l'amore incondizionato che cos'è? Come dicevamo prima, non è un qualcosa che è al di fuori di noi, è un qualcosa che già siamo, quindi dobbiamo riconoscerlo, riconoscerci che siamo questa luce, questo etere divino, possiamo trovare dei sinonimi infiniti, che siamo divini, che siamo una parte di Dio, che siamo figli di Dio, quello che volete. Questa è la cosa fondamentale. E come possiamo farlo? Prima di tutto, per farvi capire quanto ancora zoppichiamo su certe cose, evolutivamente parlando è tutto perfetto, quindi ognuno di noi sta facendo la sua evoluzione, la sua esperienza e va bene così. Però, visto che adesso, come dicevamo prima, c'è un periodo planetario che ci sta dando una mano, questo ci dà un'opportunità di saltare in barca oppure di continuare a sperimentare i paradigmi di prima, molto più densi, molto più diversi e lontani dalla non separazione con il divino, che quindi porteranno a una grande sofferenza nel tempo, perché a un certo punto l'umanità, la maggior parte dell'umanità incomincerà a stare in un certo tipo di abitudine e loro no.
quando qualcuno diceva uno verrà preso, l'altro verrà lasciato, ok? Si intendeva questo. Chi è pronto e si sveglia incomincia a stare a lavorare con le persone che si sono svegliate, per natura, e quindi gli altri vanno avanti a fare la loro sperimentazione. Quindi tutto è perfetto, non c'è da criticare, non c'è da giudicare, siamo tutti uguali e valiamo tutti nello stesso modo, siamo tutti esseri divini. Quindi è fondamentale partire da qui. Ok, vi faccio un esempio per comprendere come noi vogliamo agire in un certo modo ma non ce la facciamo. Per esempio, noi vogliamo fare un'azione, dobbiamo dire qualcosa a qualcuno, faccio un esempio tanto per capire, ci prepariamo a casa il bel discorsetto, poi quando arriviamo davanti alla persona dobbiamo esporre ciò che noi vogliamo dire e non riusciamo a dirlo in quel modo, o magari balbettiamo, oppure ci dimentichiamo quello che dovevamo dire, sta di fatto che non riusciamo a dire la cosa come volevamo. Però prima di farlo ero convinto di essere lucido, presente, di possedere un libero arbitrio. Però dopo faccio questo, cerco di parlare in un certo modo e non ce la faccio, cioè va contro la mia volontà. Sarà capitato una volta nella vita? Ok, no, perché mi stavate guardando tutti un po' strano, ho detto, sono l'unico, no. Ok, questo ci fa comprendere quanto noi abbiamo una forza di volontà, è un libero arbitrio che però non riusciamo ad usare, quanto l'essere umano, specialmente al giorno d'oggi, sta perdendo questa forza di volontà. Ed è la prima cosa da cui deve partire a lavorare per riconquistarsi e liberarsi da se stesso in qualche modo. Quindi, dopo questo esempio, noi ci rendiamo conto che molto probabilmente tante azioni della nostra giornata sono vissute in questo modo. Poi arriviamo a casa la sera e diciamo, caspita, però avrei voluto fare in questo modo, non avrei voluto reagire alla parola di quella persona in questo modo, ma io dove sono? Se io esisto, ci sono, e penso di avere un'anima, di avere una coscienza, com'è possibile che io non riesco ad agire come voglio io? Com'è possibile che sia sempre la vita a invadermi e a fare in modo che vada le cose come io non voglio? Ok, queste sono le domande che nascono a tutti, che tutti abbiamo fatto e che sono quelle molle di partenza che ci fanno spiccare il volo verso una voglia di nuove comprensioni. Il lavoro dei lavori, in generale, qualsiasi pratica esiste su questo mondo spirituale, che anche quelle, facciamo una piccola parentesi, la maggior parte delle pratiche spirituali sono state date a noi in eredità da questi esseri, che già usavano loro e le hanno poi tramandate all'umano. Tutte queste pratiche hanno la finalità di sviluppare una presenza nell'essere umano, cioè di fare in modo che si sviluppi un testimone all'interno che faccia in modo che abbia la capacità di osservare, ed è l'unico modo per comprendere che noi siamo coscienza e non siamo quello che pensavamo di essere. Cioè quando si fa questo tipo di esperienza e osservi te da dentro, cioè è come se a un certo punto tu vedi la tua mente che immaginiamo che adesso qua passassero delle immagini e noi lì seduti guardiamo queste immagini e la cosa non ci tocca. Sono solo immagini che li passano e noi non siamo toccati, ok? Ci rendiamo conto che non siamo quelle immagini, siamo uno che è seduto sulla sedia, ma fino a prima di fare questa esperienza non ce ne eravamo mai accorti. Questa è la cosa fondamentale. Ci fa comprendere che noi siamo altro da quello che credevamo di essere, quindi eravamo identificati, o meglio illusi, in un qualcosa che non esiste, che è la nostra personalità, che è quindi la nostra mente e il nostro ego. E questo è da quello che noi dobbiamo distaccarci, da cui noi dobbiamo sviluppare questa capacità di osservare e basta. Non sto dicendo niente di nuovo, chiaramente, sono migliaia di anni che si dice questo. Però l'unica cosa che voglio fare è proporvi questa cosa in maniera semplicemente un po' diversa, attraverso una tecnica, che è il respiro. Perché il respiro? È un metodo innanzitutto che non ci costa niente, quindi tutti lo possono permettere e non abbiamo scuse, non possiamo più nasconderci dietro un dito. È la cosa più naturale che esiste perché il respiro è vita. Noi iniziamo a respirare quando nasciamo in questo mondo, smettiamo di vivere quando smettiamo di respirare. Quindi il respiro è il filo conduttore della vita. Non solo, il respiro ci mette, o meglio, il respiro è collegato con tutti i corpi dell'essere umano, quindi il corpo fisico, astrale, mentale e causale. Se noi lavoriamo col respiro, noi andiamo direttamente a lavorare su tutti questi corpi e acceleriamo anche il processo evolutivo.
non vuol dire che se noi cominciamo a respirare oggi, fra 6 anni siamo illuminati e basta, no? Non ci incarniamo più. Ci mettiamo il nostro tempo, ma è un qualcosa di diverso, qualcosa che ho vissuto attivamente rispetto che passivamente. La vita in ogni caso ci porterà prima o poi a fare esperienze di liberazione e a liberarci del tutto, questo è inevitabile, è la natura dei fatti. Prima o poi l'anima arriva a quel punto e sperimenta quel tipo di esperienza. Però quando noi incominciamo a percepire che la vita è qualcosa di più, che c'è bellezza al di là di quello che si vede, che noi siamo effettivamente un qualcosa che va oltre la nostra comprensione standard, in quel momento dentro di noi è come se avvenisse uno shock, un crack. Per esempio vi sarà capitato che davanti a un bel panorama rimanete senza parole, in un silenzio interiore assoluto. Tutto il volume esterno si abbassa, non esiste più e siete voi, so, con la montagna, col mare o con un'altra persona. Vi sarà capitato anche, no, se no è la seconda volta che lo so io. Ok, che cosa succede? Che in quel caso noi abbiamo azzerato la nostra mente, in maniera però non volontaria, una cosa che è uscita in modo spontaneo, da un qualcosa di esterno, però abbiamo fatto questo tipo di esperienza, abbiamo avuto un silenzio dentro di noi. E questo silenzio è quello che ci fa comprendere che c'è qualcosa di più. Fatta questa esperienza, sarà capitato a tutti, che dopo noi, cioè innanzitutto l'esperienza svanisce da sola, e quindi come è arrivata se ne va e 2 minuti dopo dici, caspita, vorrei tornare a stare come in quel momento. Ritorno sulla montagna come ero prima, ma non succede più. Ok? È qualcosa che mi rendo conto che non posso indurre. Però, se l'ho vissuta, vuol dire che io sono quella cosa lì. Sono quell'esperienza. Questo è quello che noi si chiama, come possiamo dire in gergo, non so come dire, l'inizio del risveglio, cioè mi rendo conto che io sono un qualcosa di diverso da quello che pensavo fosse la realtà standard e che fossi io. Questo grazie a un'esperienza di silenzio. Allora, questo tipo di esperienza in qualche modo noi possiamo lavorare per riprodurla. Adesso abbiamo anche i codici, no? Per sviluppare un silenzioso coraggio. Però questi sono un ausilio, fanno un certo tipo di lavoro sulla paura, noi lavoriamo invece in maniera consapevole. E infatti il respiro, quando io avevo 18 anni e ho cominciato a fare esperienze di trascendenza in modo spontaneo, mi sono reso conto che cambiavo il respiro e mi sono talmente tanto appassionato del respiro che dopo l'ho usato come strumento evolutivo per tutti questi anni. Dopo ho scoperto, grazie a un mio cugino, che mi diceva forse quello che tu stai facendo è meditazione. Poi ho provato a fare meditazione in tutti i modi possibili e immaginabili e mi sono reso conto che in qualche modo in ogni caso il respiro era sempre intaccato, cioè si calmava. Allora ho compreso che il respiro aveva una potenza molto più al di là di quello che era la mia immaginazione, la mia comprensione, e ho cominciato a lavorare appunto con la respirazione. E l'ho chiamata respirazione consapevole. Successivamente ho visto che qualcun altro c'era già arrivato e quindi la respirazione consapevole è sempre esistita. Però perlomeno c'ero arrivato da solo e mi è servito per comprendere e gestire certe dinamiche con la respirazione, energetiche, emotive e mentali. Quindi ho avuto la possibilità di sperimentare dove va a lavorare il respiro. La filosofia induista addirittura dice che il respiro è come se fosse quasi un corpo a sé, quindi addirittura ha un'importanza molto più importante di quello che si possa immaginare appunto. Cioè se io incomincio a respirare in modo spontaneo, normale, immaginate un bambino, avete presente un bambino come respira? Calmo, lento e non ha interruzioni, che è il punto fondamentale. Non ci sono assolutamente interruzioni, cioè io inspiro ed espiro senza avere una punta sopra e sotto, ma c'è una curva. Quindi c'è l'inspirazione che piano piano rallenta e si trasmuta in espirazione e viceversa. Al di là di quello che già va a fare il respiro, dopo facciamo una prova in sala, il fatto che io mi devo ricordare di respirare mi fa sviluppare attenzione e forza di volontà, in qualche modo, forza di volontà, ma attenzione piano piano sì. Piano piano, ogni volta che io respiro, il fatto che io mi sto ricordando di respirare, per un attimo azzero la mia mente e c'è silenzio interiore, è un attimo, ma faccio questa esperienza più volte durante la giornata, ma me ne devo ricordare. Quindi il fatto che io continuo a ricordarmi di respirare, in qualche modo mi ricordo di me e sviluppo questa presenza. Quindi questa abitudine nel tempo fa in modo che io sviluppo presenza, ci sono, la mia coscienza comincia a essere fissa in maniera consapevole e conscia chiaramente. Cioè non è più
una parte emotiva che continua a lavorare e fa di me ciò che vuole, ma posso incominciare a vederla e fare in modo che come viene va, ok? Non è che faccio il respiro, sviluppo la mia presenza e le emozioni non esistono più, perché il corpo emotivo c'è e le emozioni continueranno ad esserci, solo che come vengono prodotte noi non siamo più identificati con le emozioni e svaniscono, ci attraversano. Le emozioni passano attraverso di noi attraverso il sistema nervoso, ok? Quindi comunque saranno sempre forti, fanno il loro lavoro. Le emozioni sono prodotte dalle convinzioni che noi abbiamo, quindi del corpo superiore, del corpo mentale. Quindi si incomincia a respirare, incomincia a osservare me, la mia mente, come se fosse uno stato meditativo, le mie emozioni e piano piano posso arrivare a osservare le mie convinzioni. Quindi c'è un percorso, un processo di disidentificazione lento, piano piano, ma avviene. Ci rendiamo conto che siamo noi, cioè che siamo un'entità al di là di quello, come diciamo prima, che illusoriamente pensavamo fosse normale che esistesse e che noi pensavamo essere quello, perché ci hanno educato così, ci hanno educato a reprimere le emozioni, ci hanno detto che l'uomo deve essere in un certo modo, non deve piangere mai, ci hanno detto che poi la femmina deve fare altre funzioni. Non è vero, tutte stronzate, tutte cavolate. Io in qualche modo posso andare oltre. Il respiro è un buono strumento, perché a mio parere, essendo che lo posso praticare in qualsiasi momento della giornata, al lavoro, mentre qualcuno mi parla, io continuo a respirare, l'altro parla, ma sono in uno stato diciamo diverso, quindi lo comprendo meglio, lo ascolto di più, appena sveglio, prima di andare a dormire, dove voglio, quando voglio. Quindi è uno strumento talmente facile e semplice da usare che sarebbe davvero stupido non farlo. Ok? Mentre la meditazione noi dobbiamo prenderci la nostra ora 1-2 volte al giorno e praticarla, il respiro no. Possiamo farlo mentre facciamo qualsiasi altra cosa. È una cosa magnifica, no? Datemi qualche cenno di vita. Sì, ok. Se avete domande poi nel frattempo ditemi, cioè fatemi domande, mi fermo. Ok, quindi questa cosa qui è fondamentale. Adesso noi faremo una piccola prova pratica. Cerchiamo di fare la tecnica del respiro in modo consapevole, normale, qualche minuto, di modo che poi dopo voi andando a casa potete sperimentare questo tipo di tecnica che se vi piace la porterete avanti, se non vi piace è una delle tante che avete provato, niente di male. Ok? Sì? Oh là! Ok, bene. Se possiamo spegnere le luci qualche minuto, immaginiamo appunto quindi di inspirare e metto qua così vedete, inspirare e quindi senza fare pause tra l'inspirazione e l'espirazione e viceversa, piano piano, adesso impariamo. Lo facciamo prima a occhi aperti, quindi inspiriamo, un respiro calmo, non forzato, rallento e piano piano incomincio a buttare fuori. Rallento e piano piano incomincio a inspirare. Ce la fate tutti? Ok. Adesso chiudiamo gli occhi e ci lasciamo andare in questo tipo di respirazione per qualche minuto.
Ci siamo tutti? Tutto bene, sì. Ok. Possiamo, grazie. Non è il massimo, almeno così ci guardiamo in faccia. Ok. Avete percepito qualcosa di nuovo? Qualcuno aveva per esempio una contrattura muscolare? Ok, adesso piano piano ci arriviamo. Nessuno aveva una contrattura muscolare? Meno male. Un qualcuno che ce l'aveva gli è passata? Ok, ecco, questo intendevo. È passato. Visto come il respiro in pochissimo tempo va a ristabilizzare l'armonia, è pochissimo, ci vuole davvero poco. Abbassa le frequenze cerebrali e di conseguenza il corpo tende a rigenerarsi, a ritornare allo stato di salute ottimale. Allora, inizialmente si possono avere dei giramenti, una pressione sulla testa o battito cardiaco perché il nostro corpo non è abituato a funzionare bene. Nel caso del giramento di testa arriva più ossigeno di quello che l'ho abituato e il cervello fa girare la testa. Quindi dice, oh, aspetta che non sono abituato, che cos'è sta cosa nuova? Con la pratica, se già incominciamo a farlo fra 2 minuti, non succede più, ok? Però ci fa comprendere quanto eravamo male ossigenati. Potevamo fare qualcosa di più, ok? Si sarà rilassato qualcuno di voi? Quanti si sono rilassati? Tutti, ok. Un'altra cosa che ci ha fatto comprendere in pochissimi minuti quanto il respiro va a lavorare in profondità. Il respiro è la porta della meditazione. Il respiro fatto, sperimentato in questo modo, in modo cosciente, adesso lo rifacciamo però con gli occhi aperti, così facciamo tutte e due le esperienze, vediamo dove ci porta. Qua ci fa capire che il nostro fisico in realtà deve funzionare per stare in armonia in un altro modo. E già abbiamo capito che abbiamo tanto da fare, no? Abbiamo tanto materiale da lavorare. Ed è una cosa positiva. L'altra cosa è che noi possiamo usarlo come strumento. Perché, caspita, se in pochi minuti, pochissimo tempo, adesso non so quanti minuti abbiamo fatto, 1 minuto, 2 minuti, non lo so. 2 minuti? 2-3 minuti, ok. In 3 minuti fa qualcosa di così profondo, allora è molto utile. Adesso noi facciamo la stessa esperienza con le luci accese ma con gli occhi aperti. Ok? Non guardate me perché tanto non c'è niente da... Guardiamo lo schermo, un punto che tutti insieme, no, globalmente andiamo a fissare. Adesso noi fissiamo lo schermo e incominciamo a fare la respirazione, come prima. Quindi siamo in uno stato di veglia, in questo caso c'è qualcuno che sta parlando che sono io, voi non mi state guardando, siete concentrati lì. Vi state rendendo conto che mi sentite benissimo, vedete benissimo lo schermo, vi state rilassando e forse qualcuno per la prima volta si rende conto che esiste al di là di quello che è e lui pensava di essere, ovvero se parla con qualcuno è identificato con quello che quel qualcuno gli dice e nascono delle reazioni e nascono delle risposte involontarie. In questo momento se io facessi una domanda a chiunque di voi, la risposta che mi darebbe sarebbe ascoltata, percepita, pensata come dirla, esposta in maniera cosciente, che è diverso. In questo momento che voi state respirando, se ora entrasse qualcuno e vi insulterebbe, la cosa non vi toccherebbe. Vi scuoterebbe perché il sistema nervoso sarebbe comunque in azione, però voi siete lì. Ok, basta, lo schermo possiamo smettere di guardarlo. Ok. Qualcuno ha avuto questo tipo di esperienza? O simile perlomeno, si è accorto di essere un qualcosa di diverso da quello che è la normalità dei fatti quando si parla con qualcuno, si ascolta qualcuno, si lavora. Nitido. Ok. Un'altra cosa, qualcuno vede meglio? Sembra che sia sparita una nebbiolina? Questa è l'ossigenazione del cervello, semplicemente. È meraviglioso, sì. Certo, perché si entra in uno stato diverso. Certo.
come dicevo prima, sono cose che capitano in modo naturale prima o poi nella vita, però noi possiamo anche, abbiamo uno strumento, usiamolo, è la natura, è la nostra vita, è il filo che conduce la nostra vita, perché non farlo? Perché ti disidentifichi con quello che è la realtà dei fatti. E tu invece sei a contatto con te stesso, e ti rendi conto che tu non sei questo. Piano piano questo esercizio ci fa sviluppare, appunto come dicevamo prima, un percorso che viene a tappe, ci si disidentifica sempre di più con l'illusione per identificarsi con la propria anima, che non è attaccabile a niente, non è fisica, non è, è temporale, come potrebbe essere la cosa? Non può succedere. Quindi ci fa stare in pace. Uno dice, ma possibile, in così pochi minuti ho fatto un'evoluzione spirituale? No, calma. Perché la difficoltà è ricordarsi di continuare di stare sempre in questa presenza. Perché il cervello e la mente, che sono due cose diverse, non sono da confondere, la mente è una cosa, il cervello è questa macchina, la mente è la consapevolezza che noi abbiamo, cioè, ovvero la considerazione che noi abbiamo di noi e del mondo attraverso una serie di informazioni è la nostra mente, e lei continua a funzionare perché ogni volta che succede qualcosa, che vede qualcosa di nuovo, udisce qualcosa, continua a fare i suoi ragionamenti e continua in modo indefesso a fare il suo lavoro e ad agire, e noi se non siamo vigili, non siamo presenti, ci perdiamo in questa cosa e non ce ne rendiamo conto, pensiamo che non sia cambiato nulla. In realtà da qui, in modo distaccato, siamo ritornati a vedere il mondo e a viverlo in maniera dentro questa illusione, questo turbinio di emozioni, convinzioni, eccetera, eccetera, eccetera. Invece noi siamo al di qua, ok? Adesso, senza annoiarvi più di tanto, se volete lo sperimentate e voi stessi vedete dove vi porterà il respiro, ok? Ci sono molte pratiche antiche che attraverso il respiro vanno a lavorare, perché giustamente si incomincia a respirare in modo come abbiamo fatto adesso, quindi di conseguenza calmo, armonico, piano piano tutti i miei centri tendono ad armonizzarsi, di conseguenza le emozioni e le convinzioni legate a quel centro energetico vanno a modificate, quindi sicuramente, molto probabilmente nella materia succederanno delle esperienze che sono lo specchio di quell'emozione, magari un'emozione di pancia, quindi arriverà una situazione che vi farà sperimentare quel tipo di dinamica, ma voi intanto la vivete con non attaccamento, con disidentificazione, e quella dinamica poi sparirà. E questa cosa lo fa con tutti i centri energetici. Quindi è un grandissimo lavoro, solo che come tutte le cose semplici sono le più difficili e ce ne si dimentica di farle. Il gran lavoro è di ricordarsi di farlo. Se mi ricordo di farlo, mi ricordo di me, rimango in contatto con me stesso, sono osservatore, quindi sono vigile, sono presente. Nel tempo questa presenza rimarrà totalmente, fin quando poi si arriverà a liberarsi da quello che è, liberarsi totalmente, da quello che è si raggiunge l'illuminazione liberandosi dall'illusione. Ok? Bene. Se immaginiamo tutti gli esseri umani un giorno saranno in questo modo, come faranno ad arrabbiarsi? Come faranno a essere violenti? Non lo si farà più queste cose. Indubbiamente si prenderà un percorso nella nostra vita che sarà diverso, sarà armonioso, sarà gioioso, sarà fatto su una comprensione e un'identificazione stessa dell'amore. E quindi tutta l'umanità sarà diversa. Questo è il passaggio che noi dobbiamo fare, è il passaggio che a noi serve per diventare un'umanità cosmica, o meglio per riconoscerci esseri divini e quindi esseri cosmici, in grado e in fusione, in non separazione col resto del cosmo, dagli altri e dal divino. Perché quando io piano piano, sempre di più, arrivo ad identificarmi con la mia anima, con la mia coscienza, inevitabilmente mi rendo conto che non sono separato da Dio. Inevitabilmente mi rendo conto che non sono separato da voi, in questo caso, da un animale, da un albero, dalla terra, dall'etere invisibile, perché è uguale. Diventa impossibile non farlo.
È lì che noi dobbiamo lavorare, impegnarci e vivere quotidianamente senza sforzo, ma così, in qualche modo. E in questo stato interiore di agire secondo il nostro stato interiore, agire secondo l'informazione, la sensazione che ci dà il nostro cuore, e in questo stato interiore noi riceviamo delle intuizioni. Intuire qualcosa vuol dire captare delle informazioni dalla coscienza dell'universo, dalla coscienza universale, e metterle in pratica. Fateci caso, se voi volete fare un qualcosa, caspita, non so come risolvere questo problema, davvero non lo so. E continuate a pensarci sempre di più, sempre di più, sempre di più, e caspita, non arriva la risposta, non sa, poi basta. Smetti di pensarci e tuc, arriva, ecco come posso fare. È arrivata l'intuizione. Che differenza c'era? Che prima cercavo qualcosa, dopo ero in silenzio. E nel silenzio sono riuscito a captare, cioè fare in modo che l'universo, cioè la coscienza, che era anche la mia coscienza, ascoltarla e quindi prendere questa informazione e metterla in pratica. Sembrano cose fantascientifiche, inarrivabili, ma abbiamo sperimentato che basta poco. La difficoltà è solo restare lì, in questo stato continuamente. Questo è sviluppare presenza nel tempo, chiaramente. Niente non viene regalato, tutto va in qualche modo conseguito, o meglio, riconosciuto, che è la parola più giusta. Ora io lascerei del tempo a fare le domande, così quanto tempo ci rimane? Ci rimane, ok. Sì. Chi è che aveva la domanda? È quella di prima. Ok. Sì, la pranoterapia. Mi siedo perché sono un po' stanco. Ok. Parlare della pranoterapia in 2 minuti è impossibile, nel senso che comprende l'universo, comprende la coscienza che noi siamo, e quindi andare a lavorare con l'energia è un qualcosa che comprende effettivamente la coscienza divina in qualche modo. Ora, la comprende in base alla comprensione che noi abbiamo della coscienza divina, chiaramente, e della vita. Nella parte pratica succede che la persona che ha bisogno in qualche modo, vuol dire, cioè, per esempio una persona che ha una malattia o un disturbo fisico, vuol dire che il suo fisico, a seconda di un'emozione repressa e a monte di una convinzione di un certo tipo, è nato fuori armonia, cioè è nato in disequilibrio. Spieghiamo, cos'è l'equilibrio e che cos'è l'armonia? L'equilibrio sono quelle forze naturali che lavorano per mantenere l'armonia, che è qualcosa di più generale, ok? Quindi se io perdo l'equilibrio interiore, in qualche modo porto disarmonia dentro di me, ciao, e di conseguenza nei vari corpi si formano delle distorsioni magnetiche che poi arrivano a concretizzarsi nel corpo fisico. Questo è quello che succede alla persona che, tra virgolette, non sta bene. Il terapeuta in questo caso cosa fa? In maniera molto grezza e brutale, te la dico. Attraverso l'energia a cui lui fa da canale, attraverso quindi la luce che emana, quelli che noi ora scientificamente vengono chiamati fotoni o biofotoni in questo caso, riporta attraverso la frequenza della propria luce a innalzare di nuovo la frequenza delle frequenze della persona che è sottoposta alla terapia. Innalzandosi le frequenze ritorna all'equilibrio, ritorna all'armonia, e il corpo tende da solo, grazie all'influenza della luce, a rigenerarsi, in qualche modo a ritornare allo stato di salute ottimale. Tu volevi sapere nella tecnica, chiaramente, immagino, no? Allora, noi siamo fatti di energia, chiaramente, no? Cosa? No, niente, anche perché faccio corsi su questa cosa qua, quindi non ho niente da nascondere. Questo volevo per dirti che non per forza bisogna tenere le mani vicino, attaccato alla persona, perché è tutto energia, e quindi l'energia si muove secondo la nostra volontà. Quello che noi dobbiamo fare in qualche modo è svuotarci interiormente per fare in modo che l'universo ci attraversi, e attraverso la nostra frequenza più alta che riusciamo a emanare, che chiaramente è direttamente proporzionale alla nostra coscienza, alla nostra evoluzione spirituale in qualche modo, ovvio, va a risanare il corpo della persona.
Chiaro che se viene una persona, ce l'hai davanti sul lettino, metti le mani, ti viene da farlo, ma volendo la cosa potrebbe funzionare in maniera uguale senza mettere le mani. C'è un perché è molto utile mettere le mani, e qua andiamo oltre quello che è la tecnica pratica di chiunque, che non siamo da soli a fare le terapie. Quindi al di là che la cosa più importante che debba fare il terapeuta è quella di svuotarsi interiormente, è quella che c'è un mondo spirituale, ci sono delle guide che vengono ad aiutare il terapeuta e il terapizzato. Non si può dire paziente perché per la medicina energetica non si può dire, quindi il terapizzato. Ecco, questo è quello che succede. Quindi queste guide possono interagire a seconda del bisogno della persona e del percorso evolutivo anche della persona, o direttamente sui corpi energetici della persona, o se devono arrivare sul corpo fisico attraverso i gomiti e gli avambracci del terapeuta, in qualche modo. Ovvio, sono realtà che se lo spiega il primo che passa sembra strano, però come diciamo prima, oramai sono da dire anche queste cose. E sono realtà che sono un dato di fatto. Quindi noi, tutti, abbiamo questa capacità, basta solo svilupparla. E come svilupparla? Attraverso uno stato di coscienza, non dico alterata, perché sennò la gente potrebbe capire in modo sbagliato, ma è uno stato di presenza, di vuoto mentale, uno stato meditativo, uno stato di preghiera. Quindi la vita del terapeuta è una vita che deve essere fatta e vissuta in un certo modo, perché altrimenti diventa difficile farlo in modo, come dire, ottimale, perché ci sono un sacco di cose da dover guardare e è una vita un po' retta. Ecco, tutto qua. Poi ognuno lo fa con piacere, chiaramente. Perché ci vogliono 2 giorni per spiegare bene questa cosa. Ok. Volevo chiedere un'altra cosa. Sì. Nel momento in cui tu poni le mani sulle persone, c'è una trasmissione anche della tua energia, nel senso una mescolanza della tua con quella della persona, o riesci a schermare le due cose? Questo è un altro bel discorso che apre tantissime altre porte. In breve, se uno non sta nel vuoto mentale usa la sua energia e in pochissimo tempo si scarica per ovvi motivi, perché usa la sua. Se invece sta in uno stato di vuoto interiore, no, perché permette all'universo di fare. Se ci si rende conto di stancarsi o in qualche modo di incominciare a essere coinvolti, bisogna fermarsi immediatamente. Con la pratica, col tempo, chiaramente poi tutto piano piano si riesce a gestire, come ogni cosa. Prego, grazie a te. Quello che ci hai raccontato dall'inizio. No, lo facevo già prima. La pranoterapia già la praticavo prima di questa esperienza con gli extraterrestri, le guide, eccetera. Sì, sì. Chiaramente ho dovuto, per fare in modo di poter aprire... Ciao, grazie. Per poter lavorare e fare delle scuole che poi deve essere un attestato. Comunque non si è riconosciuto in Italia, ci tengo a dire. La pranoterapia, oramai altre discipline olistiche sono riconosciute, la pranoterapia no. Che ovviamente per ovvi motivi va a lavorare su... Ecco, una cosa che c'è da dire è che quando si parla di emissione di energia e quindi di influenza di luce con le frequenze, tutti i corpi dell'essere umano sono influenzati, quindi non è solo qualcosa di fisico, cioè non è una terapia che è adatta solo a chi non ha un problema fisico, è una terapia adatta a chiunque, perché quando noi in generale riceviamo un'influenza energetica, che sia attraverso la meditazione, che sia in una dinamica esteriore, noi in qualche modo siamo portati a fare dei salti quantici dal punto di vista vibratorio, ovvero andiamo ogni volta a delle ottave superiori, e questo ci permette inevitabilmente di avere una spinta evolutiva dal punto di vista della comprensione di coscienza, o comunque di lavorare su una più dinamica della nostra vita. Poi sta alla persona a seguire questa spinta energetica oppure ritornare con le sue convinzioni così profonde a vivere come faceva prima. Tante volte capitano persone che vengono e si lamentano di un sacco di cose, dopo la terapia o 2, 3, 4, 5 terapie a seconda, tornano che hanno lasciato il marito, hanno cambiato posto di lavoro, hanno cambiato casa, perché hanno cambiato frequenza, di conseguenza hanno cavalcato l'onda, non sono più tornati indietro e hanno cambiato paradigma di vita, perché ogni frequenza esiste una linea spazio-temporale in qualche modo, quindi cambia la realtà che noi viviamo. Per quello che, adesso è un altro discorso, ma più noi riusciamo a stare in frequenze
elevate con i nostri corpi, con la nostra energia, più il paradigma che viviamo nella vita è diverso, è fatto di esperienze diverse chiaramente. Tutto va sempre di pari passo alla nostra coscienza, che non è che fai una terapia e raggiungi l'illuminazione, però è un qualcosa è la terapia più antica che esiste. Non serve niente di intermedio se non mettersi a farla. Grazie. Posso chiederti il Come? significato di quantistica? So che è molto complesso. Allora, non sono un fisico. Lo so, ma come hai parlato spesso, Sì. si sente sempre, sono libroni incredibili. L'ho fatta ancora questa domanda, però è molto difficile spiegarlo, magari tu ci riesci. Allora, cerco di condividere con te, con voi, quello che è la mia comprensione di quantistica. Sapete che esiste questo esperimento, che non è mai stato fatto, è tutto uno esperimento teorico, del gatto nella scatola. Se il gatto lo conoscete tutti, se no lo racconto velocemente. Ok, allora, non ricordo i nomi perché io non sono un fisico, non mi sono mai... Ho visto di questo esperimento e mi è andato bene con le comprensioni che stavo facendo in quel momento nella vita. E quindi l'ho tenuto buono come esempio per far comprendere alle persone i vari livelli di realtà che possono esistere a seconda dell'energia, delle frequenze di questa energia, che è luce. Diciamo che l'esperimento c'è che ipoteticamente c'è una scatola dove viene messo dentro un gatto, la scatola viene chiusa, c'è al di fuori della scatola con un tubo che entra dentro la scatola, c'è una pompetta e dentro la scatola c'è un veleno. Quindi tu schiacci la pompetta e il veleno dovrebbe uscire e il gatto teoricamente morire. È un esperimento non è mai stato fatto, quindi non ci sono animali morti. Okay. Però nella teoria di questo esperimento c'è una probabilità, ovvero che la pompetta è difettosa, quindi potrebbe rompersi il veleno come no. Per sapere come è andato a finire l'esperimento devi per forza di cose, per vedere se il gatto è vivo o morto, aprire la scatola. Se il gatto è morto vuol dire che la pompetta è funzionata, se il gatto è vivo vuol dire che non ha funzionato. Fin qua ci siamo tutti, ok? E loro quindi spiegavano in qualche modo, se non ho capito male da questo esperimento mentale, ideale, teorico, che in qualche modo appunto noi influenziamo la realtà. Quindi a seconda di quello che noi pensiamo, la pompetta è buona, è molto più probabile che funzioni il veleno, che si rompa e quindi il gatto muoia. Altrimenti, se la maggior parte della nostra intenzione funziona dal punto di vista che la pompetta invece non funziona, il gatto vive. Okay? In qualche modo questo è quello che noi possiamo fare come influenza. Come quantistica, che per dirti da dove io sono partito da questo tipo di esempio, e invece è quello che ha fatto scaturire in me una comprensione della realtà, ovvero che chiaramente la realtà che per come noi la viviamo non esiste. Il gatto mettiamo che il gatto sia morto, questo povero gatto è morto, perché la pompetta ha funzionato. Il gatto è morto nella realtà di chi pensava che il gatto doveva morire, quindi io sono convinto che la pompetta funziona, il gatto muore, si rompe il veleno, il gatto è morto. Ma nella mia linea spazio-temporale il gatto è morto, ma nella sua linea spazio-temporale è ancora vivo. Dipende dalla frequenza dell'intenzione e l'energia, quindi quanto più amore noi siamo a contatto con noi stessi, quindi quanto più amore noi percepiamo dentro di noi, quale frequenza stiamo emanando e ci spostiamo su linee di probabilità. Per esempio, pratico, se io sono convinto di trovare parcheggio in una zona impossibile, ok? Il parcheggio lo trovo perché sono più, come dire, armonioso in questo pensiero, ok? Quindi sono in un'ottava sicuramente più alta, quindi una frequenza e una linea spazio-temporale diversa da uno che dice no, non trovo parcheggio. Se sto nella linea, nell'ottava, il parcheggio non lo trovo, ma se io mi salgo di frequenza, nella mia realtà il parcheggio c'è e lo manifesto, in qualche modo, non è che si manifesta, è la realtà stessa di quello che io sono. Quindi per me la quantistica in modo totalmente ignorante e totalmente, diciamo appunto, grezzo per quello che è stata la mia esperienza, la mia comprensione, è semplicemente la potenzialità della diversità della realtà stessa, quindi a cui noi, a seconda di come vibriamo e stiamo, viviamo esperienze diverse, totalmente diverse.
Per esempio, tante volte loro mi hanno spiegato, gli extraterrestri in questo caso, guarda che se andate avanti così è molto probabile che possa succedere una cosa, per esempio. Se invece cambiate, questa cosa non succede. Perché? Perché il destino dell'umanità non è scritto. Dipende da noi, dalle nostre azioni, dalla nostra coscienza, come andrà a finire, cioè siamo noi che determiniamo come andrà a finire il nostro futuro. Loro solo ci dicono attenzione perché c'è il nucleare e siete in pericolo, perché basta un tasto e a catena tutti sparerebbero armi nucleari. Se non fate questo, il futuro dell'umanità, e seguite il vostro io interiore, la vostra anima, è fatto di pace e amore. C'è il pianeta che noi abbiamo sempre immaginato, quello esiste già da qualche parte quantisticamente, su qualche linea spazio-temporale con una frequenza ben precisa. Sta a noi tutti complessivamente arrivarci e di conseguenza tutti vivere la stessa realtà qui. Poi, dal punto di vista spazio-temporale ci può essere anche un'altra terra o un altro spazio, chi lo sa, tutto può essere in questo universo. È fatto di frequenze, o meglio la luce prende frequenze diverse a seconda delle dimensioni, delle coscienze da cui viene influenzata e quindi tutto può essere. In effetti è anche per questo che siamo qui a sperimentare. Prima o poi impareremo a gestire anche questi tipi di realtà, in qualche modo, quando diventeremo molto evoluti. Grazie. Cosa dite che si merita un applauso? Grazie. Grazie a voi e grazie a Silvano. Siccome ho visto un po' di perplessità quando lui ha parlato, i siriani si nutrono di luce. Andate a vedere, ho filmato su YouTube l'uomo che da 70 anni non mangia e non beve. È stato controllato per 15 giorni e non ha assaggiato, sotto controllo all'ospedale, non ha mai assaggiato niente. Ma poi, se ci pensiamo, il cibo che noi ingeriamo si deve trasformare in energia, perché poi diventa cellule, diventa energia. Le cellule sono caricate a 1,71 volt, per cui è energia pura. Se noi riuscissimo a sintetizzare i raggi del sole, non avremmo già raggiunto il problema. Perché dobbiamo mangiare, avere la necessità di trasformazione del prodotto di energia quando l'energia del sole è più che sufficiente per darci da mangiare? Non è tanto una cosa assurda. Vi ricordo, c'è una santa tedesca che ha vissuto... una santa tedesca che ha vissuto 7 anni senza mangiare assolutamente niente. Lei beveva, a differenza di questo indiano. Quindi non è una cosa impossibile, il sole ci dà tutto quello che noi vogliamo, sta a noi ricepire i messaggi che il sole ci manda. Io ho un filmato dove si vede un'astronave che attinge energia dal sole. Quindi se è vero che il sole scotta più del mio forno, questa astronave dovrebbe essere liquefatta. Eppure si vede, è una massa scura che si vede, non è una massa trasparente, per cui sarà una visione bassa, ma si vede benissimo e fa questo lavoro. Per cui non preoccupiamoci, cerchiamo di elevarci noi, il fatto che una grande mano ce l'ha dato lui, respirando, poi abituiamoci anche a respirare profondamente perché accade un'altra cosa che è naturale, non è più spirituale. I polmoni, facciamo funzionare la parte profonda dei polmoni che normalmente non utilizziamo perché noi facciamo respiri veloci e però cortissimi, non ampliamo i polmoni. Il polmone è importantissimo riuscire a farlo funzionare tutto. Con questa respirazione prima ci eleviamo spiritualmente, poi anche sapendo che il corpo non disturba. Sì. Effetto placebo. Sì. Questo fa parte della quantistica che diceva lui. Ma scusa un attimo, sull'effetto placebo, io vi ricordo, era uscito nel 2010 un articolo su Repubblica, il foglio Salute, è messo che per guarire dal tumore ci sono 3 modalità. La prima, chemioterapia, secondo me non fa bene. Seconda, radioterapia, perché poi
diciamo, le cose contrarie sono enormi. Terzo, una cosa che nessuno immagina, bicarbonato di sodio. Nessuno immagina che il bicarbonato di sodio possa far guarire dal tumore. È chiaro che se mettiamo anche l'effetto placebo ancora meglio, perché acceleriamo il risultato finale. Però ricordatevi che il bicarbonato di sodio è una medicina importantissima. È alcalina, quindi rende ossigeno, porta ossigeno alle cellule. Se le cellule sono ossigenate, anche qua nessuno ne parla mai. 1928, scienziato tedesco Otto Günzberg ha scoperto come fa una cellula a trasformarsi da cellula normale a cellula cancerogena, perché c'è sempre una prima cellula. E ha fatto un esperimento sui ratti. Aveva messo delle cellule su una parte acida, delle cellule su una parte invece alcalina, quindi ossigenata, parte acida e poco ossigenata. Ha inserito queste cellule, una volta che sono arrivate a maturazione, su dei ratti, dividendoli, una parte di qua quelli acidi, una parte di qua quelli alcalini. Il 100% dei topi con le cellule acide hanno contratto tumore. Il 100% dei topi con le cellule alcaline non ha contratto tumore. Questo signore nel 1931 ha preso il premio Nobel. Per vincere il Nobel non bisogna solo avere l'intuizione, bisogna anche dimostrare questo. Con questo esempio dei topi l'ha dimostrato, perché l'ha fatto in presenza di altri scienziati, e da allora si sa che se noi alcaliniamo le nostre cellule, quindi vuol dire non prendere zucchero, specialmente quello raffinato, è veleno, sale raffinato, farina raffinato, pasta 00, no, per capirsi, ma mangiamo legumi al posto della carne, al posto del latte, perché il latte, la gente dice ma io lo prendo perché ha vitamina C, è vero, pieno di vitamina C, ma i nostri enzimi non sanno trasformarlo in vitamina utile, per cui diventa adiposo sul nostro corpo, non va bene. Mangiamo quello che vogliamo, perché tanto diceva un mio amico Mattraverso, che è uno che fa ricerche in tutto il mondo, diceva tu sei abituato a mangiare bistecca, ma sì, mangiala, se sei contento mangiala, puoi bere la Coca-Cola, succo di frutta, Sprite, ma bevili. Se invece vuoi migliorare il tuo stato d'essere, allora comincia a ragionare in maniera diversa, magari anziché 5 fiorentine a settimana ne mangi una, magari, per non perdere il vizio, magari anziché pasta asciutta con ragù, fai una pasta asciutta con un ragù di altre cose, una pasta asciutta magari integrale, c'è la possibilità di vivere in maniera sana, ok? Impariamo a star bene perché lo vogliamo, non perché ce lo dicono gli altri, e buttiamo via le medicine. C'è una pubblicità in questi giorni che circola, parla, fa bene qua, poi dice state attenzione che non venga messo a portata dei bambini perché può trarre delle condizioni letali. Come fai a mettere in circolazione una medicina che può portare al tumore o alla morte? Perché letali questo vuol dire morte di terapia. Altra cosa. Voleva farti una risposta, una domanda. Andy? A vivere senza mangiare. La rucola, ecco. Poi prima hai fatto una domanda che mi ha meravigliato, perché io pensavo che i guanti siano per ripararsi dal freddo d'inverno, invece no, hai spiegato che è un'altra cosa. Hai fatto la domanda sui guanti. Io pensavo. Ok, e i guanti o guanti, vai in cerca adesso. Vi ringrazio.